Salmo 31 Per il capo dei musici Salmo di Davide O Eterno, io mi son confidato in Te, fa' che io non sia già mai confuso, liberami per la Tua giustizia, inclina a me il Tuo orecchio, affrettati a liberarmi, simi una forte rocca, una fortezza, o e Tu mi salvi, poiché Tu sei la mia rocca e la mia fortezza, per amor del Tuo nome guidami e conducimi. Trammi dalla rete che manresa di nascosto, poiché Tu sei il mio baluardo, io rimetto il mio spirito nelle Tue mani, Tu mi hai riscattato, o Eterno, Dio di verità, io odio quelli che attendono alle vanità menzognere, e quanto a me confido nell'Eterno. Io festeggerò e mi rallegrerò per la Tua benignità, poiché Tu hai veduta la mia afflizione, hai preso conoscenza delle distrette dell'anima mia, e non mi hai dato in man del demico, Tu mi hai messo i piedi a largo. Abbi pietà di me, O Eterno, poiché sono indistretta. L'occhio mio, l'anima mia, le mie viscere son rosi dal cordoglio, poiché la mia vita viene meno dal dolore, e i miei anni per il sospirare. La forza mi è venuta a mancare per la mia afflizione, e le mie ossa si consumano. A cagione di tutti i miei nemici son diventato un obbrobrio, un grande obbrobrio ai miei vicini, e uno spavento ai miei conoscenti. Quelli che mi vengono fuori, fuggono lungi da me, io son del tutto dimenticato come un morto, son simile a un vaso rotto. Perché odo il diffamare di molti, spavento me d'ogni intorno, mentre essi si consigliano a mio danno, e macchinano di tormi la vita. Ma io mi confido in te, o Eterno, io ho detto, tu sei lì Dio mio. I miei giorni sono in tua mano, liberami dalla mano dei miei nemici e dai miei persecutori. Fa risplendere il tuo volto sul tuo servitore, salvami per la tua benignità, o Eterno, fa che io non sia confuso, perché io ti invoco. Sian confusi gli empi, sian ridotti al silenzio nel soggiorno dei morti. Ammutoliscano le labbra bugiarde che parlano arrogantemente contro al giusto con alterigia e con disprezzo. Quanto è grande la bontà che tu riservi a quelli che ti temono e di cui dai prova, in presenza dei figlioli degli uomini, verso quelli che si confidano in te. Tu li nascondi all'ombra della tua presenza, lungi dalle macchinazioni degli uomini. Tu li occulti in una tenda, lungi dagli attacchi delle lingue. Sia benedetto l'Eterno, poiché egli ha reso mirabile la sua benignità per me, ponendomi come in una città fortificata. Quanto a me, nel mio sbarrimento dicevo, io son reietto alla tua presenza. Ma tu hai udita la voce delle mie supplicazioni quando ho gridato a te. Amate l'Eterno, voi tutti i suoi santi. L'Eterno preserva i fedeli e rende ampia retribuzione a chi procede alteramente. Siate saldi e il vostro cuore si fortifichi, o voi tutti che sperate nell'Eterno.